patrizia va con dio è la moglie di nec nome d'arte di filippo neviani dal 2006 ma la loro storia dura da 23 anni insieme hanno una figlia beatrice nata nel 2011 lei prima di accoglierla era già mamma di martina nata da una precedente relazione nata nel 1973 a sassuolo non si conosce la sua occupazione il matrimonio con nec procede a gonfie vele dopo aver superato un momento di difficoltà scatenato da un cedimento sentimentale del cantante patrizia va con dio è nata nel 1973 a sassuolo nella stessa città di origine del cantante è mamma di martina nata da una precedente relazione e beatrice neviani venuta al mondo dall'amore con nec non si conosce la sua occupazione è ad ogni modo una persona lontana dal mondo dello spettatolo su instagram il cui nome è patrizia va con dio è molto attiva condivide scatti di sé della sua vita e numerose fotografie con il marito presenti anche numerosi post dedicati al pilates attività che sembrerebbe praticare con frequenza né che patrizia va con dio hanno festeggiato lo scorso anno 23 anni insieme si sono sposati nel 2006 dopo dieci anni di fidanzamento la loro lunga storia d'amore in passato è stata segnata da alcuni momenti di crisi uno scatenato da un tradimento lui raccontò tutto alla moglie e a vanity fair specificò ci siamo ritrovati ammettendo lo sbaglio chiedendo scusa guardandoci negli occhi trovando lì la conferma del sapere che siamo fatti l'uno per l'altra si conobbero in un parcheggio di un pub raccontò lui nella stessa intervista i fari della macchina hanno illuminato un paio di gambe e salendo c'erano questi occhi scuri già la conoscevo di vista che sbandata ha dedicato a lei la canzone fatti avanti amore patrizia va con dio è la moglie di neck nome d'arte di filippo neviani dal 2006 ma la loro storia dura da 23 anni insieme hanno una figlia beatrice nata nel 2011 lei prima di accoglierla era già mamma di martina nata da una precedente relazione nata nel 1973 a sassuolo non si conosce la sua occupazione il matrimonio con neck procede a gonfie vele dopo aver superato un momento di difficoltà scatenato da un cedimento sentimentale del cantante patrizia va con dio è nata nel 1973 a sassuolo nella stessa città di origine del cantante con frequenza